1, vai, 40, sinistra 5, vai gattina, 50, destra 4, tieni, sinistra 4, tieni, accenno destro, 50, imposta, sinistra 4, 20, attenzione, sinistra 2, gira, più imposta, destra 3, diventa 4, lunga lunga, 4, lunga lunga, 100 vista, imposta, sinistra 4, 40, sinistra 5, tieni, destra 4, lunga, 30, destra 4, tieni, sinistra 4, lunga lunga lunga, gattina, più imposta e stai a destra, destra 4, vai vai, 100 vista, destra 5, 80, destra 5, 50, imposta, destra 4, 4, 40, imposta, sinistra 4, vai, gattina, 50, imposta largo, entra alle gomme, destra 4, vai, 100 vista, sinistra 5, vai, 50, sinistra 4, tieni, destra 4, lunga, stai a destra, punta alle gomme, stai largo, destra 3, gira, 3, gira, 40, destra 5, 80, destra 5, 70, attenzione, imposta, sinistra 3, gira, veloce, tieni, accenno destro, tieni, sinistra 5, vai vai, 80, imposta, destra 4, in centro, più, destra 4, tieni, sinistra 5, tieni, destra 5, tieni, sinistra 4, più attento, destra 3, in bivio, 30, accenno sinistro, 40, accenno sinistro, imposta, destra 4, vai e taglia, 100, vai e taglia, 100, accenno sinistro, tieni, attenzione, destra 4, su dosi, traversa destra, taglia e tieni, taglia e tieni, sinistra 5, 80, destra 5, vai, 50, accenno sinistro, 70, accenno a destra, 20, imposta, sinistra 5, lunga, 50, sinistra 5, dosso dritto, 40, sinistra 5, 80, vista, dosso dritto, 40, imposta, destra 5, taglia, 40, sinistra 5, 40, accenno destro, in bivio, 40, destra 5, 50, destra 5, due tempi, 80, due tempi, 80, molta attenzione, destra 4, su dosi, traversa a destra, gira intorno alla pianta, ancora dopo la pianta e tieni, questa è la rete rossa, sinistra 4, 100, destra 5, 80, sinistra 4, sinistra 4, 50, sinistra 5, 50, accenno sinistra 30, dosi, traversa a destra, più attento, destra 4, taglia lunga lunga, sporca e tieni, sinistra 5, tieni, accenno destro, tieni, sinistra 5, 50, destra 5, tieni, accenno sinistro, dosso dritto, vai, 40, attenzione, destra 4, dosso, destra 4, tieni, scivola, sinistra 4, gattina, stai a sinistra, dosso, intraversa, tieni, destra 5, tieni, sinistra 5, lunga lunga, imposta molto in ritardo, sinistra 4, su dosso, intraversa a sinistra, 100, tieni, accenno sinistro, 80, sinistra 5, in centro, tieni, destra 5, 100, fine, 3,50. Boh, non lo so cosa ha combinato, ma a me non la siamo usciti.